La maggioranza delle volte è impersonificata da uno maschio. Ecco, ci sarà tanto materiale su cui riflettere, ci saranno le immagini, le canzoni di Di Andrè, Nuvole allo specchio perché a far da contocanto alle canzoni di Di Andrè ci saranno canzoni di altri cantautori italiani. Più immodestamente ci sarà una canzone che i dosi interpretano da qualche anno, diciamo otto, nove. Una canzone che ho scritto io per quella signora che adesso non può scrivere, che si titola Quattro colori e se avrete la pazienza di ascoltare vi canteremo una suona illuminatività. Quattro colori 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 Quattro color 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 Quattro color